E' uno per cazzo destro. E sulle mani non mi scrociate. Non toglierci, lascia. Dai, alzarino. Dai, alzarino. Guarda, tu li doccia, tu li doccia. Ma poi non sai davvero. Fuori i secondi. Bevi, bevi. Non aspettare. Vieni, salvo. E' la quarta ripresa. Bello chiuso, Drago. Bravo. Vena, lì, vena. Non scoprirti, eh. Bravo. Sì. Sì. Tagli vicino, tagli vicino. Avvona però, eh. Via. Tagli, bravo. Tagli vicino. Avvona, Drago. Avvona. Avvona. E sopra. Finisco il dancio destro. Bravo. Via. Fai andare indietro. Via, via. Sì, sono lì da vicino, eh, con le mani chiuse. Vai, bravo. No. Portati dalla parte sinistra. Vai, vai, Drago. E' che dai montiante. Bravo, ancora. Vai avanti. Sulle mani. Sulle mani. Vai te. Putta sotto. Sì. Sempre. Bravo. Ancora. Tagli vicino. Tagli vicino. E' attento qua le smettoni all'inarghi, eh. Alza bene le mani, eh. Molto bene, tanto. Tagli vicino. Vado a incosciare. Lì, lavora. Forza e tieco i piscini. Bravo, bravo. Lavora, Drago. Lavora. E stai stretto con la guarda. Allora, no. Così, viva la testa. Adesso. Bravo. Amora. Lavora. Lavora, le mani, eh. E' attento a uscire, donatore. Via. Monta. E dai tu d'esco. No da lontano, eh. Lavora, le mani. Lavora, le mani. Lavora. Lavora, no. Lavora. Lavora, no. Lavora, no. Lavora, no. Lavora, no. Con le mani, Drago, sto testo. Taglio vicino. Lavora, così, la mora. Non mollarlo. Non stai lottando. E' attento quel testo lungo lì, eh. Con le mani. Con le mani. Con le mani. Con he, för re God. Grazie.